Abbiamo spesso trattato il tema dell'indipendenza perché in questa regione è particolarmente sentita, no Michele Favero? Sicuramente sì, perché dai nostri sondaggi anche abbiamo appurato che il 60% dei veneti vorrebbe assolutamente l'indipendenza. Ormai mi sembra sia noto a tutti che questo Stato purtroppo, anche se molti stentano a dire il contrario, cioè, anzi continuano a dire il contrario, ma non ci sono soluzioni, mi sembra che sia tecnicamente fallito dai numeri che abbiamo noi. Poi è difficile oggi poter dire il contrario, sfido chiunque a dire che Indipendenza Veneta dice il falso, perché i numeri sono a portata di tutti e io faccio sempre questa riflessione. È stato chiamato uno dei maggiori economisti a guidare l'ex governo, cioè Mario Monti, che sicuramente di economia ne sapeva più di tutti. Alla fine della cura Monti, perché forse anche per deformazione professionale io guardo i numeri, siamo arrivati ad avere un debito ulteriormente maggiorato di 130 miliardi di euro. Allora, credo che se il numero uno, o uno comunque che è stato il rettore magnifico della Bocconi, che è conosciuto a livello internazionale, non è riuscito a fare meglio, credo difficilmente possa fare meglio Letta o altri governi che adesso non lo so quanto durerà anche questo, viste le ultime notizie.